L'aspra vicissitudine è vinta con uno e con tanti meriggi di giugno. Forse volarono rondini simili a gazze e foglie di verde virile frescura gettando un'ombra fuggita ancora non lieta tra duro e cemento e tufo chiesero i termini a barche limpide, navigli inutili, lo schianto vero della sirena, Ulisse mitico e fabbrica in terra di fuochi e di vulcani, non dico il tuo nome, così mentre ancora bugiarda e l'ora di poco bugiarda sorride infine per sempre una volta, stanco di nubi e di ricordi, un mito fermo a vincere l'attesa. Grazie a tutti! Grazie a tutti!